Kvara Zcheria Mentre andrà di rigore Kvara Sterza Sinistra Quasi sempre costretto Kvara Zcheria Otka dentro McTominay Kvara Zcheria 2-0 McTominay Poi c'è il tocco Che brutta lettura di Pablo Mari Kvara Zcheria Si fa inseguire da Bondo Resiste alla carica Lo semina Poi Kvara Mette dentro Con le assist naturalmente Calma e serenità Tessere la tela da Anghissa Kvara Zcheria Subito da Kvara Controllo in corsa Fantastico Sobrello per saltare Izzo Intelligente per Kvara Zcheria Olivera Ancora su Kvara Allunga Kvara Kvara Zcheria Kvara Zcheria Grazie a tutti